vai ho anche partito abbastanza bene normalmente tira degli smonti di allegria eh però di questo stagio li porto qua e si li imbattiamo ma noi li portiamo in montagna ma i cavalli li portiamo in montagna certo amore li stanno in montagna i cavalli dai mi scavallo più stanco del mondo mister anzi come tutti dai